ecco arriva il 2012 che mancava anche a questa professia dei Maya, tu sei quei del Messico? ma tu si parla un colpo di Maya del Messico, un colpo di Maya di Londra, un colpo di... o qui che è Roma, i Maya Maya! auguri, auguri a tutti, un buon 2012, auguri anche al Bifido, ciao! auguri, io faccio dei auguri a tutti, auguri a Bifido, auguri a tutti voi di faccia e bocca, a tutti, auguri, allora a parte del Zanzale che mi ha beccato in faccia, a parte, voglio fare gli auguri del buon 2012 a tutti quanti e spero di accattare la buona mia, auguri anche al Bifido, salutimelo, ciao! niente, io vi faccio gli auguri, spero che ci rivedremo presto a Verona, io sono legato a questa città, mi piace, mi è piaciuta, ho lasciato un buon ricordo tanti auguri, becci, auguri, buon 2014, ciao, becci, ciao, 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 ciao!